Certamente anche la vostra storia è contenuta nell'intreccio di carte Passato, presente, futuro, ma non sapete più distinguerla dalle altre La foresta, il castello, i tarocchi vi hanno portato a questo traguardo A perdere la vostra storia, a riconoscerla nel pulviscolo delle altre storie Quel che l'uomo vede, amor gli fa invisibile e l'invisibil fa vedere amore